andiamoci da fare a Li abbiamo danneggiati! L'abbiamo preso! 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 Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Abbiamo un cingolo danneggiato. Cingolo colpito. Non lo abbiamo bucato. Corazzato nemico danneggiato. Non abbiamo penetrato la corazza. Non abbiamo penetrato la corazza. Cingolo. L'abbiamo preso. Veicolo nemico distrutto. Veicolo nemico distrutto. Norse. Avvisi. Vimpi. L garage. L'arr Beth. Stéghet. power ma electric. Pagano. Vimpi. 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 vat它.